Oh! Mamma che roba, raga, mamma che roba! Sono gasatissimo, sono gasatissimo. Signori e signori, bentornati in un nuovo Spacchettatega. Con grande attesa oggi vi presento la Bambulab A1, nuova stampante appena lanciata da Bambulab, che no, non sponsorizza questo video e no, non mi ha inviato questa macchina. Anzi, sganciato i soldini. Però Bambu, se stai guardando e questo video ti piace, il mio contatto ce l'hai. Non perdiamo troppo tempo, apriamo subito il pacco e vi spiego anche perché ho deciso di acquistarla immediatamente appena l'ho vista. Come sapete, Bambulab è entrata a piedi pari nel mercato delle stampanti consumer qualche anno fa con la Bambulab X1 Carbon e ha sbaragliato tutta la concorrenza, ovviamente, portando una stampante innovativa, diversa e soprattutto ad alta velocità. Successivamente hanno lanciato la stampante serie P, la P1P e successivamente la P1S, stampante simili alla X1 Carbon ma un po' più accessibili economicamente, e poi è arrivata quest'anno la serie A1, la 1 Mini con AMS Lite, area di lavoro molto piccola, e quando hanno lanciato questa, la A1 con area di lavoro sempre 256x256x256, che è identica. Che lavoro, raga, che lavoro. Non ho potuto non prenderla. A mio avviso, non avendo mai utilizzato una stampante Bambulab, ma avendone solo sentito parlare e avendole viste da qualcuno, vi posso dire a mani basse che per chi non vuole rotture di palle per quanto riguarda settaggi o questioni, una stampante Bambu è sicuramente uno degli acquisti che deve fare, non se ne pentirà mai. Ho scelto di prendere la A1 perché è la stampante, secondo me, migliore per entrare nel campo del multicolor, ed era questo il mio obiettivo, entrare nel campo del multicolor, e per averla pagata 630-627 euro spedita non mi sembra un gran prezzone. A differenza delle altre stampanti, sempre Bambu, questa qua è la prima che arriva semi assemblata. C'è poca roba da fare, raga, ma la vedremo tra poco. Per chi non sapesse, Bambu comunque è un'azienda fondata da ex dipendenti DJI, e questo si vede molto soprattutto nella progettazione e nel design. Qua sopra abbiamo istruzioni e qui il nostro piatto, in pay classico, entrambe texture, quindi sia da una parte che dall'altra, non ne abbiamo una liscia. Con questo qua ti indicano che puoi stampare PLA, ABS e PETG. Ottima roba. Istruzioni che guarderemo forse. Mamma che roba, raga, mamma che roba. Sono gasatissimo, sono gasatissimo. Allora, questo qui che vedete è simile al mio piccolo tag che mi ero fatto, che avete visto nell'ultimo video della K1, dove mi facevo tutti i sample dei filamenti. Bambu ovviamente vende anche dei loro filamenti, mai provati, e qua all'interno, come vedete, vi mettono tutti i colori che vendono con il loro codice. PLA, Basic, 10603 e il colore. In questo modo loro hanno... Ah, ma è finto questo qua. Nel senso, finto. Vedete che dietro qua c'è la texture del pay e qua la texture del layer, però sul fianco non ci sono layer, per cui questi effettivamente sono stampati a iniezione. E poi la scritta qua sopra è fatta con un laser a fibra, quindi lo stampino, sì, si vede, no? Molto semplice vederlo anche qua negli angoli, i 4 pin dove viene iniettata la plastica, e anche qua dal fianco si vede. Quindi questi no, non sono stampati, ma sono fatti a iniezione. Molto interessante, e per questo vi dico la questione che pensano molto di più all'esperienza utente. Però va bene, non sarà questo a convincervi a prendere una Bambulab, non che io voglia convincervi a comprare una Bambulab. Ok, queste abbiamo le prime 4 pinzette che sono il portabobina dell'AMS. Qua abbiamo il supporto base dell'AMS, abbiamo la scatola con gli accessori, poca roba ma la vediamo dopo, abbiamo portabobina da montare sopra la stampante, abbiamo questo qui che è quello dello spurgo del filamento quando fa cambio filamento, appunto, e qui abbiamo, signore e signori, il nostro AMS vero e proprio, molto leggero. 1, 2, 3, 4 piccole cose, cavi, cavetti e quant'altro. Qui arriviamo alla stampante vera e propria, che è composta in 2 parti. Abbiamo la prima, che è tutto il blocco dell'asse Z già preassemblato, bisogna metterci 6 viti. Qua c'è tutta la testa e la mettiamo da parte, e qua abbiamo il resto della stampante, comunque molto molto elegante. Chicchetta,
Oppe, mamma che bella, mamma che bella. Le ultime cose che abbiamo qua sotto sono i tubi in plastica per l'AMS, però 20 grammi di filamento, avresti potuto mettermi una bobinetta o qualcos'altro. Detto questo, non mi sembra ci sia altro. Ok, assembliamo. Allora, per assemblarla è molto semplice, le istruzioni sono ben chiare, ci sono letteralmente 4 viti da togliere e 10-15 viti da montare, però ben segnate con dei puntini verdi dove dovete metterle e impossibile sbagliare. Ovviamente rispetto ad altre stampanti in cui non bisogna neanche fare quello, qua c'è un minimo di lavoro in più. Però a quale prezzo, raga? Al prezzo di avere una stampante multicolor con un'area di lavoro discreta per fare il 99% delle robe che dovete fare a un prezzo secondo me vantaggioso. Vi spiego banalmente perché ho deciso di acquistarla. Uno, avevo la necessità di fare il multicolor e con questa ad un prezzo accessibile ho comunque un'area di lavoro discreta, come vi dicevo. Si potrebbe optare per la 1 mini con un'area che però è 180 x 180. Qua abbiamo 256 x 256 x 256, la stessa identica area che ha anche la K1. Zero tipologie di problemi. 2, entrare a far parte dell'ecosistema Bambu. So che tra di voi c'è chi è fanboy, c'è chi detesta la Bambu, chi odia quello, chi odia quell'altro. A me non frega un cazzo di tutto ciò, parlo solamente dal punto di vista di uno che ha voglia di stampare, deve stampare una roba, la prende e la stampa senza farsi mega pipponi. Potete scegliere quello che volete, che a me non me ne frega proprio niente. Terzo motivo, secondo me, è comunque la velocità di questa stampante qua, perché comunque va a 500 mm al secondo, esattamente velocità molto analoghe rispetto a quelle che raggiungi con la P1P. Ovviamente qui non è un sistema Core XY, ma ne abbiamo uno classico cartesiano. Sono tecnologie diverse, niente da dire, non si fanno confronti su questo punto di vista. Avendo già altre stampanti Core XY, non mi interessava puntare su una P1P, né una X1 Carbon, né una X1E, che è la stampante quella top mega super ultra mega gigatega. Qua parliamo di stampare principalmente PLA, PETG, punto. Non stamperò altre cose, se no le stampo con le altre stampanti. Arrivando alle caratteristiche della stampante, abbiamo un'area di lavoro 256 x 256 x 256, come vi ho detto. Abbiamo la possibilità di attaccare fino a 4 colori. Questo cosa ci permette di fare? Banalmente di fare delle robe molto semplici come targhette e questioni varie, o poter stampare con dei filamenti solubili. Quindi i supporti per quanto riguarda quella determinata stampa possiamo farli solubili e non andare a rovinare, possiamo fare mille robe. La temperatura di stampa del nozzle arriva fino a 300 gradi, la temperatura del piatto arriva fino a 100 gradi, sufficiente per fare quello che serve a qualunque hobbista. È proprio di questo che stiamo parlando. Con questa stampante qua, secondo me Bambu Lab vuole proprio rasare il mercato di questa fascia di prodotti per i privati, quindi avere una stampante multicolor a un prezzo più che accessibile rispetto a altri e non avere tutti quei problemi di stampa, taratura, questione che andando sempre più avanti secondo me ce ne saranno sempre di meno di questi problemi, perché le stampanti stamperanno sempre meglio. Detto questo, la struttura è fatta principalmente tutta in metallo, tutto alluminio, scorrimento dell'asse X fatto con guide lineari, quindi ottime. Scorrimento sull'asse Z invece abbiamo 2 motori. Per quanto riguarda l'asse Y, al di sotto abbiamo una guida sempre con delle ruote in metallo su dei binari, quindi non quelle ruote a V che vanno sempre un po' a consumarsi. La struttura è sicuramente ben fatta, tutto il resto comunque è fatto in plastica. Comunque questo video qua vuole essere un primo impressioni, non è una recensione, non stiamo a guardare qua nel tecnico mille cose, ci sono persone online che l'hanno testata per più tempo di me, qua si tratta semplicemente di metterla in funzione e dare le prime impressioni. Detto questo, cominciamo a stampare. Prima di poter stampare ovviamente dobbiamo configurare la stampante, cosa super veloce da fare perché basta semplicemente fare il login, ti dà un QR code da scannerizzare con l'app Bambu Studio così da collegare la tua stampante e sincronizzarla con il tuo account, le solite operazioni di collegarla al wifi e poi comincia tutta quella tiritela che è durata, vi dico la verità, all'incirca 20-25 minuti di calibrazione. Cancellazione del rumore, compreso di vibrazioni. Facciamo partire tutto quel sistema che fa Bambu per tararsi alla grande. La calibrazione comprende vari step, dalla calibrazione del rumore degli stepper, quindi fa vari movimenti avanti e indietro finché non trova la risonanza giusta per far fare ai motori meno rumore, la calibrazione del piatto, fa anche la calibrazione del flusso e altre questioni. Ovviamente poi il primo pezzo da stampare era sicuramente la Benchy, che sul sito dichiarano di poter stampare in 14 minuti. Allora, Benchy come avete visto appena terminata, staccata ora dal piatto. Sul sito dicono che ci mettono 14 minuti. Ora
Ora, cronometrati esattamente, sono 14 minuti e 33 secondi. Quindi possiamo dire effettivamente che come tempistica dichiarata è effettivamente quella. Bench stampata in modo perfetto, direi. Non noto problemi. Avendo usato un generico PLA, buttando sulla stampa che è dentro la micro SD e tutto, è veramente fatta bene. Bene, arrivati a questo punto vi posso dare le mie prime impressioni su questa stampante. Sicuramente è ben costruita e anche di qualità di stampa non c'è niente da dire. Per quanto riguarda la Benchy, nessun problema, stampata nei tempi che hanno dichiarato perfettamente. Come vi dicevo, io l'ho acquistata principalmente per stampare bicolor e come avete visto ho fatto delle semplici prime prove stampando questa targhetta qui, bella tega, e successivamente questi due. Non ho sperimentato con altri colori o questione proprio perché aspetto prima di preparare la postazione definitiva in Proto Room. Cose che ho constatato sono effettivamente l'accuratezza nella calibrazione. Ho stampato, come avete visto, un primo layer, ok, grosso come tutto il piatto ed è venuto perfetto, è praticamente un foglio di plastica senza particolari rotture o crepe né quando si va a piegare, per cui veramente preciso e perfetto da questo punto di vista. C'è da considerare quando si va a stampare multicolor di perdere un minimo di tempo per quanto riguarda la calibrazione delle cacchette che fa, perché ad ogni cambio colore fa delle cacchette che spurga a lato. Quanto spurgare e in che velocità lo potete regolare tramite lo slicer, che in questo caso è Bamboo Studio, che è basato su Prusa Slicer. Possiamo utilizzare Bamboo Studio per utilizzarlo anche con altre stampanti, infatti nella loro lista di preset ci sono già tutte le altre stampanti Creality, LGU e la CD che ho, quindi perfetto, potrei quasi utilizzare quello slicer per tutte le stampanti. Andrò sicuramente più avanti a regolare meglio questo tempo qua, perché ovviamente andate a perdere filamento ovviamente e tempo nel passaggio tra uno all'altra. Una roba non mi è piaciuta affatto, che è la fotocamera. A mio avviso è quasi inutilizzabile, è in un'angolazione dove non si vede granché, uno, e due ha un frame rate che è imbarazzante, come vedete, cioè proprio brutta. Secondo me è utilizzabile solamente per vedere se la stampante ha finito o meno, ma anche qua l'applicazione Bamboo Studio ti dice se la stampa ha avuto dei problemi, se ci sono degli errori, se la stampa ha finito con successo, per cui anche qua non mi è piaciuta per niente la webcam che hanno installato. Altra cosa che sicuramente Bamboo ha fatto bene, sempre scoppiazzando da Prusa, è lo spazio del Maker World, che è sostanzialmente un printable però fatto un po' meglio. Anche qua ovviamente è un sito tipo printable dove si possono mettere dei modelli 3D pronti per essere stampati, però per tutto l'ecosistema Bamboo. La cosa intelligente che hanno fatto è che nel momento in cui tu ti vai a scaricare un STL, ovviamente lo puoi fare, scaricarlo, ma tu dall'applicazione puoi fare tutto, nel senso vai a vedere, cerchi un modello, prendi e lo stampi e lo mandi dall'applicazione in stampa senza fare lo slicing, perché è già ottimizzato dentro il sito, cosa che secondo me porta un plus a questo tipo di piattaforma. Come printable ti vengono dati dei crediti per ogni volta che vengono scaricati dei tuoi modelli, carichi robe e quant'altro, ma ti danno dei crediti più alti con i quali puoi comprare dei filamenti o puoi comprarti anche delle stampanti, per cui lo vedo come una piattaforma con un forte potenziale, secondo me, dove gente che effettivamente sa modellare in 3D, questo qui è il punto, nel senso le stampanti sapranno sempre stampare meglio e avranno sempre meno bisogno, e la vera differenza lo fa chi sa modellare. Quel sito lì dà molto spazio a queste persone che mettono a disposizione i loro modelli 3D e con quelli banalmente si possono riacquistare altre stampanti Bamboo, quindi è una cosa che per chi sa modellare di voi valuterei. Detto questo, ciurma, io della mia nuova Bamboo A1 siamo super soddisfatti, non vedo l'ora di sistemarla alla perfezione nella Proto Room. Seguitemi su Instagram per vedere tutti gli aggiornamenti anche di come la installo e delle modifiche che andrò a farle. Io come sempre vi ringrazio, ciurma, e ci vediamo il prima possibile in un nuovo video.